Bravo Ale! E poi, quando hanno fatto tanti giri, si sono fermati. Si sono messi a guardare la città e hanno gridato, non s'hanno gridato, giù le mura! E le mura della città hanno cominciato. Ancora, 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 ancora. Tirano su in piedi e hanno gridato, giù le mura! Bravissimo! È così! È così! Grazie!